5, 4, 3, 2, 1, via, vai, via, 100 a cartello, sinistra, 2, in filo lo andiamo, via, sinistra, 2, vai, sinistra, 6, 50, al vuoto destra, 3, 50, dentro, vai, sinistra, 6, 50, alla casa sinistra, 3, in destra, 4, taglia, sinistra, 3, in destra, 4, taglia, 100, via, dentro, destra, 4, interno, 200, 4, interno, 200, destra, 5, sudosso, 10, destra, 2, destra, 5, sudosso, 10 e destra, 2, vai, vai là, vai là, destra, 2, sinistra, 5, lunga, ricordati l'acceleratore, vai, 50, sinistra, 6, corda in destra, 6, sinistra, 6 e poi 100, dal muro là in fondo, destra, 3, lunga, 3, lunga, imposta e dentro, sinistra, 4, 50, destra, 6, sinistra, 3, sinistra, 3, 50, ai cartelli, dosso, in sinistra, 4, 50, in fila, lo via, dentro, a rovescio, destra, 5, in sinistra, 6, poi 100, e ai cartelli, sinistra, 4, lunga, 4, lunga e poi 50, ai rovesci, una marcia in meno, destra, 4, 50, sinistra, 4, lunga, continua in destra, 3, 4, lunga, continua in destra, 3, eccolo, destra, 3, 50, destra, 6, al muro, sinistra, destra, 6, e sinistra, 6, 50, destra, 4, 6, destra, 4, sinistra, 4, la ringhiera, destra, 5, no, destra, 5, no, la ringhiera, 50, ai paletti, destra, 3, chiude 2, eccoli, 3, che chiude 2, sinistra, 3, tieni, in destra, 3, destra, 3, 50, sinistra, 4, tieni, e destra, 5, lunga, lunga, destra, 5, lunga, lunga, 50, ai viso, lunga, lunga, destra, 5, al vuoto, chiude 4, al vuoto, chiude 4, 20, e sinistra, tornante, in fila, lo via, sinistra, tornante, dai, sinistra, 3, lunga, 50, destra, tornante, no, destra, tornante, no, vai, giù, celebatore, sinistra, vai, 50, destra, 6, apri, destra, 3, lunga, destra, 3, lunga, 100, sinistra, tornante, vai, vai, destra, 6, per destra, 6, ancora, e poi 100, destra, 6, 100, sinistra, 3, lascia, in fondo, 3, lascia, e sinistra, 5, 50, sinistra, 6, 10, destra, tornante, 10, destra, tornante, sinistra, 6, 100, al paletto, destra, 5, e subito, destra, 3, lunga, no, subito, 3, lunga, no, destra, 3, lunga, no, 10, sinistra, tornante, sinistra, tornante, 50, al castello, sinistra, 4, e subito, destra, tornante, subito, destra, tornante, 50, destra, 5, subito, sinistra, tornante, sinistra, tornante, destra, 6, 50, sinistra, 6, e subito, destra, tornante, via, 30, in uscita, sinistra, 4, 50, via, fine, ponte, destra, 4, taglia, 30, e sinistra, tornantino, inversione, sinistra, tornantino, inversione, vai, via, 50, frizione, bravo, destra, 5, tieni, sinistra, 6, tieni, destra, 5, lascia per destra, 6, tieni, in sinistra, 6, e poi 100, 6, e poi 100, apri per destra, 6, 6, 200, al cartello, apri per destra, 6, fai attenzione, sinistra, 4, tieni, dopo, sinistra, 4, tieni, in destra, 5, stai sotto, in sinistra, 6, al muro, sinistra, 6, corda, sinistra, 6, corda, arai, sinistra, 6, corda, fai occhio, apri, destra, 5, apri, destra, 4, destra, 5, destra, 4, una marcia in meno, 30, sinistra, 5, lunga, tieni, 5, lunga, tieni, fai attenzione al bivio, destra, 3, no, sale, destra, 3, no, sale, via, dentro, 100, finirà il destra, tornante, eccolo, vai là, bravo, vai di colpo, secco, via, acceleratore, giù, via, 100, sinistra, 6, 50, e finirà il sinistra, tornante, tira giù, vai, destra, 6, sì, 50, alla casa, destra, tornante, leva e giù, bravo, così, sinistra, 6, 50, sinistra, 4, no, via, andiamo, sinistra, 6, 50, pieno qua, destra, 6, pieno, sinistra, 6, pieno, 100, e al bosco, destra, tornante, vai là, vai là, destra, tornante, bravissimo, vai, giù, tira e vai, destra, 6, vai, c'è spugli sinistra, tornante, destra, 6, 100, 6 e 100, via, e poi destra, 5, 50, e poi destra, 6, 30, 5, destra, 6, e destra, tornante, destra, 6, destra, tornante, eccolo, 50, sinistra, 4, continua, e al vuoto, sinistra, tornante, continua, sinistra, tornante, destra, 4, taglia, 4, taglia, al palo, sinistra, 4, a rai, destra, 3, lascia, destra, 3, lascia, destra, 4, sfiora, 100, per sinistra, 6, lunga, lunga, 6, lunga, lunga, per destra, 6, e alle piante, destra, 3, alle piante, destra, 3, 100, destra, 6, infilala, via, destra, 6, andiamo, 50, alla chiesetta, sinistra, tornante, inversione, sinistra, tornante, inversione, poi 100 in uscita, via, via bene quel pezzo qua, mi raccomando, bizzo, vai, destra, 6, pieno, 100, destra, 6, taglia, 200, pieno, sconnesso, via, sinistra, 6, 50, vai, occhio, dosso, su sinistra, 5, scende, sinistra, 5, scende, in destra, 6, al palo, sinistra, 5, destra, 6, sinistra, 5, poi 100, sinistra, 6, per dosso pieno, stai in mezzo, e poi 100, 6, dosso pieno, stai in mezzo, destra, 5, nelle case, sinistra, 6, stai a sinistra, esci, 50, destra, 6, via, 100, sinistra, destra, 6, a sinistra, 6, in destra, 6, 100, sconnesso, destra, 6, 100, al paletto, sinistra, 4, chiude, 3, tieni, 3, tieni, in destra, 4, lascia, 4, lascia, andiamo, 50, dosso pieno, per destra, 6, lunga, in sinistra, 6, taglia, 6, taglia, per destra, 6, eh, 6, taglia, dentro, per destra, 6, in sinistra, 6, 50, addosso, fai occhio, destra, 2, inversione, attenzione, in uscita, frizione, via, 50, sinistra, 4, 50, sinistra, 6, lunga, per destra, 4, fai occhio, sinistra, 3, in destra, 6, apri per destra, 5, lunga, scorri, 100, destra, 6, per destra, 5, 20, sinistra, 2, inversione, no, stringi, destra, 4, lunga, lunga, andiamo, sinistra, 6, in destra, 6, in sinistra, 6, 100, destra, 5, sinistra, 3, no, la, sinistra, 3, no, 50, destra, 4, lunga, tieni, al vuoto, sinistra, 2, no, 2, no, dentro, in fila, destra, 6, sinistra, 4, la terra, chiude, 3, eh, per destra, 3, taglia, in sinistra, 6, per destra, 6, dentro, sinistra, 7, destra, 6, 30, sinistra, in destra, 6, sudosso, 50, apri per sinistra, 5, in destra, 6, andiamo, 50, sinistra, 6, 100, ai paletti, destra, 6, 100, più 100, giù, gas, buona.